Ecco, a me che stiamo brindando col friulano, oggi si è brindato veramente molto col friulano, siamo qua con Ornella Venica, dell'azienda Venica Venica. Si può dire che è tuttora una delle persone fondamentali per quello che è il turismo del vino nella nostra regione, con l'azienda e anche con tutte le sue iniziative, le sue ex presidente del Movimento Turismo Nazionale. Tante cose ha fatto Ornella per questa nostra regione. Ornella. Ma ritengo che un vignaiolo prima di tutto deve essere figlio del territorio e pertanto deve impegnarsi a livello nazionale e internazionale per parlare in prima persona del territorio e far emergere, io dico, la grande nostra potenzialità sia a livello produttivo che a livello turistico. Quindi vino e turismo è un connubio ideale, come giustamente diceva past president, ma perché ritengo che per far diventare grande la Venica e Venica bisogna per prima cosa far diventare grande il nostro territorio. Poi Vinitaly in questo momento ci permette di brindare assieme a delle ragazze bellissime che fanno parte della selezione finale di Miss Italia 2008 e quindi quale miglior contesto per presentare, io dico, le nostre piccole bottiglie da 375 millilitri, perché comunque il turista e il consumatore giovane ha bisogno di servizi e in questo momento per una serie di fattori, quindi dal punto di vista economico la situazione economica di attenzione e anche il discorso del consumo consapevole legato ai controlli sulle strade del tasso alcolometrico, ha bisogno assolutamente di avere grandi vini in piccoli formati e quindi quale miglior occasione di Vinitaly per presentare tutto questo e quindi perfetto. Salute, un brindisi col friulano con tutte le miss bellissime, salute.